gente non vuole capire che siamo soltanto prigionieri di questo mondo, che siamo soltanto rinchiusi dentro questo mondo, che non possiamo andare oltre questo mondo, e non volete più vedere cosa c'è, che cosa c'è di fuori, che cosa si può fare, che cosa si può dire, che si può vedere, tu non lo puoi sapere e non lo puoi capire, se tieni tutto quello che dice sta gente, ma cosa fai con me, mi dici sempre vita mia, ma ti chiamo che ti dico sempre cuore mio, e che tu non ci credi ma non ci vuoi pensare, però prova a pensare che dopo puoi capire quello che dico a te, quello che dici tu, la moto parla ancora, che moto dico ancora, che sta pensando ancora, che sta dicendo ancora, che non è che su cuore, che moto parla ancora, ti dico la verità, te la dico se lo sai, se non mi credi che vuoi, e questa è la verità, tu non ci credi perché non lo puoi credere tu, e non ci crede neanche quella persona che sei, e non lo sai più perché, non lo sai più di